BANARNI Sì Professor Gregorio Sval Sono ancora le statue originali Altre ho dovuto farne di nuove Potrete lavorare qui Sapete che abbia una figlia? Sono elfi Abbracciami Tu ami quella ragazza Sarei capace di ucciderti Elfi è morto Solo questa è la realtà La morte Sta tranquilla Non soffrirai più Dovete morire Dovete Sarei capace di ucciderti Grazie a tutti.